Amici sportivi, appassionati di calcio e di sport locale, benvenuti alla prima puntata di Corner Sportivo. Settimanalmente avremo degli approfondimenti su tutto il mondo dello sport locale, bassanese e veneto. Parleremo di calcio tanto, ma tanto spazio verrà riservato anche a tutti gli altri sport. Quindi una vetrina importante per tifosi, giocatori, per allenatori, per società, uno spazio che oggi condividiamo e inauguriamo con due ospiti d'eccezione, il direttore sportivo in pensione, diciamo, ma è un volto noto del calcio bassanese, Renato Serradura. Grazie per essere qui, Renato. Ciao a tutti. Ci aspettiamo commenti e risposte pungenti, piccanti, come il direttore sa fare, e poi è un grande piacere per noi avere il coordinatore dell'area tecnica delle Dolomiti Bellunesi, ed è una figura che ha scritto la storia del calcio veneto e non solo, Leopoldo Torresin. Grazie direttore. Buongiorno. Io continuo a chiamarti direttore. Va bene. In memoria, insomma, dei tempi del Cartigliano, però. Grazie dell'invito intanto e buongiorno a tutti. E allora partiamo proprio con Leopoldo Torresin, l'abbiamo detto, coordinatore area tecnica delle Dolomiti Bellunesi, campionato di Lega Pro di Serie C. Com'è diciamo, andare e avere a che fare con una realtà così importante che, insomma, sta facendo il suo campionato più che dignitoso, e voglio dire è un salto di che tipo dal palcoscenico a cui eri abituato, Cartigliano, la Serie D, passare tra i professionisti? Allora, soprattutto diciamo che non è solo un salto per quanto riguarda i calciatori, è proprio un salto organizzativo di società. Questa è la parte principale su cui, quando si passa dalla Serie D ai professionisti, è veramente, secondo me, il salto più grande che esiste tra una categoria e l'altra. È un campionato divertente dove si gioca, a parte 2 o 3 squadre che sono letteralmente più forti di tutti, si possono giocare le partite con tutti, i dettagli fanno la differenza, qualche situazione, adesso noi stiamo pagando anche diversi infortuni importanti, e questi, quando hai una rosa che non è di 30 giocatori, vai un po' in difficoltà, però sempre essere positivi. È un'esperienza, ripeto, bellissima, dove si vanno in campi anche importanti, e soprattutto la società ha entusiasmo e vuole crescere ancora, e c'è tutto per poter far bene e creare un qualcosa di continuo nei tempi. Insomma, questo è l'obiettivo di questa società. Dolomiti Bellunesi, che presto sarà ospite di un nostro podcast dedicato proprio alla società, ma oggi con i 2 ospiti che inaugurano questo nuovo format non parliamo di Serie C, parliamo di calcio dilettantistico, del calcio bassanese. Quindi scendiamo di categoria, andiamo in Serie D, campionato che conoscete benissimo, e non possiamo non partire dal Bassano, una realtà che, insomma, si sta ritagliando uno spazio importante dopo un avvio difficile, Renato, perché 3 sconfitte nelle prime 4 partite. Mister Zecchin aveva solo bisogno di tempo, perché comunque adesso il Bassano ha avuto una certa continuità, sono 7 risultati utili consecutivi. Comunque io faccio una premessa, che questo non è ancora, i tempi non sono ancora maturi per vedere effettivamente le potenzialità delle squadre. Diciamo che siamo agli inizi dei campionati, si sta, insomma, mettendo a fuoco come sono le squadre, perché il campionato vero si vede da novembre in poi. Diciamo che il Bassano era partito un po' tentennando, poi hanno aggiustato un po' con qualche acquisto mirato. Zecchin sembra che abbia trovato un po' la quadra, come si dice. E stanno facendo anche un calcio abbastanza propositivo. Io sono andato a vederlo diverse volte, alle volte soffrono, poi con delle ripartenze chiudono la partita, ma insomma diciamo che il Bassano si potrà ritagliare uno spazio tranquillo di metà classifica, niente di più secondo il mio punto di vista, però non sarà più una sofferenza come magari sono stati gli anni passati. Ecco. Leopoldo, Bassano, dice Renato, squadra da metà classifica, però insomma intanto c'è il fattore mercante che ha il suo peso, il pubblico è sempre caloroso
e la squadra ha la sesta miglior difesa del campionato, con 10 gol subiti in 11 partite. Citando Allegri e voglio dire quel filone di allenatori, i campionati si vincono o comunque si portano a casa i risultati partendo dalla difesa? Diciamo che il Bassano, da quando è in Serie D, la loro forza è sempre stata la difesa, quindi l'hanno dimostrato anche nei campionati precedenti. Hanno giocatori importanti di categoria e chi prende pochi gol arriva sempre distante. Basta, le partite oggi si vincono 1-0, non è che si vincono 4-3, poche volte si vincono 4-3, perché quando si vincono 4-3 non si va distante, non succede una volta, ma dopo la seconda la perdi la partita. Diciamo che loro sono stati bravi, nel momento in cui le cose non vanno bene, dico sempre, bisogna compattarsi di più, e loro faccio un elogio perché dopo aver perso le prime partite sono stati bravi, tranquilli, sereni, hanno lavorato bene, in silenzio, anche se qualcuno caldeggiava cambiamenti o altro, secondo me, ripeto, bravi a continuare con Zecchin e a compattarsi e dimostrare che avevano ragione, perché alla fine adesso hanno ragione. Domanda un po' scomoda, ma quando eri a Cartigliana avevi mai sondato il terreno con Zecchin? Perché a Mestre era un avversario che voi avevate messo in difficoltà, ma anche lui aveva messo in difficoltà il Cartigliana. Io avevo non solo. il miglior allenatore della Serie D, non potevo mai cambiarlo. Quindi... E ci riferiamo ad Alessandro Ferronato, che insomma salutiamo, lo avremo ospite, anche lui, insomma, ha fatto pagine di storia. Sì. Renato, sì. Restando al Bassano, intanto Alberto Marchiori, capitano, ha festeggiato le 100 presenze in giallorosso nell'ultima partita contro l'Este. Prima di spostarci su Luparense e sulle altre squadre, oltretutto tra poco parleremo del calcio bassanese in generale, ci sono tante squadre, le famose nobili decadute, dobbiamo parlare di questo, di calciomercato. Chiudiamo la parentesi Bassano con l'attacco Fasolo, Menato e Cecchin. Il Bassano ha segnato 10 gol in 11 partite, è un attacco che se tu fossi il direttore sportivo del Bassano ti farebbe star tranquillo? È un attacco che fa un po' fatica, però è un attacco giovane, è un attacco che ha gamba. Però le potenzialità ci sono, sono giocatori di qualità. Io ho visto Fasolo che è ancora un ottimo giocatore, Menato risolve le partite ogni volta che lo inseriscono a 20 minuti dalla fine, e Cecchin è una punta, secondo il mio punto di vista, che potrà fare molto molto bene perché è giovane, può crescere, fisicamente è strutturato bene, c'è una bella gamba, per cui insomma secondo il mio punto di vista fanno fatica, ma lavorandoci sopra, è questione di tempo, insomma, lavorandoci sopra il meglio deve ancora venire. In bocca al lupo al Bassano. Ci spostiamo a parlare di Luparense, con 10 punti in classifica. La squadra del presidente Zarattini è in zona play-out. Leopoldo, tu conosci bene sia la Luparense che il presidente, è un presidente che ci mette cuore, ci mette passione, risorse. Per il momento la Luparense, che ha già cambiato allenatore, possiamo definirlo un po' la squadra delusione di questa prima parte del campionato. Certamente i numeri dicono questo. Dopo io ho visto 2 o 3 partite quest'anno alla Luparense e ti ripeto, sono anche sfortunati. Ad esempio col Ciarlins meritavano di vincere e gli altri hanno pareggiato al 94esimo. È anche un presidente un po' sfortunato, però diciamo che la ripetitività delle situazioni negative fanno pensare a qualcosa. Quindi io penso che quando si cambiano tanti allenatori bisogna farsi anche una domanda. Sto lavorando bene come società, sto lavorando bene come tipologia di pensiero, di programma? Questa è una domanda che secondo me la Luparense dovrebbe farsi, perché non può ogni anno stravolgere tutto e pensare di risolvere i problemi con innovazioni che non hanno una base solida sotto di qualcosa di certo, perché anche quest'anno la squadra è stata costruita. Io ho visto Luparense Portogruaro, su 22 giocatori c'erano 2 giocatori solamente del girone C della Serie D dell'anno scorso, tutti gli altri erano... Io parto da un principio che chi conosce bene il girone è già avvantaggiato, secondo me. Dopo qualche giocatore da fuori puoi portarlo, ma no 10 su 11, secondo me questo è un errore. A tal proposito diamo il giusto dei numeri come mole di movimenti di mercato. L'Union Clodiense Chioggia ha fatto 32 cambi tra giocatori che sono andati, partiti e quant'altro, il Portogruaro 30, il Treviso 22, adesso parliamo del Treviso, la Luparense 25, il Bassano 14. Questo
giusto per confermare quello che diceva Leopoldo sul forse troppo cambiamento, troppi cambiamenti. D'altronde se ne lamenta anche Antonio Conte, quindi voglio dire, no? Chi siamo noi per non accodarci a questo? Renato, Treviso primo in classifica, 28 punti, la squadra anche l'anno scorso, e Leopoldo lo sa bene, era molto competitiva, ha dato filo da torcere. È l'anno buono? Il Treviso è fortunato che non c'è Leopoldo Torresini perché sennò sarebbe il problema anche quest'anno. Però diciamo che io l'ho visto a Bassano giocare, è finita in pareggio, partita anche bruttina da vedere sterile, però effettivamente il Treviso è la squadra attrezzata per vincere la piazza se lo merita, insomma, anche ma un sì, ma anche perché più come lo stadio, la tifoseria, tutto un insieme di cose, la tradizione che la Lega, i fasti vecchi, insomma è giusto che il Treviso abbandoni la Serie D e vada tra i professionisti, sempre sperando che Leopoldo Torresini non abbia anche offerta nei dilettanti, perché sono vecchio io ormai. Allora chiudiamo la parentesi sulla Serie D e adesso approfittiamo, insomma, della presenza di Leopoldo Torresini e Renato Serradura, che come direttori sportivi, insomma, hanno un pedigree di primissimo livello, per parlare proprio in generale del ruolo di direttore sportivo nel calcio dilettantistico di oggi. Chiaramente Leopoldo con la Dolomiti Bellunese è il coordinatore dell'area tecnica, non è il direttore sportivo, però noi facciamo riferimento proprio al suo passato. E com'è fare calciomercato oggi? Non parliamo dei professionisti, dopo ci arriviamo, ma è cambiato molto. Sì, dopo il Covid è cambiato tutto, sono cambiati anche a livello economico. Secondo me ci sono situazioni che non sono gestibili, cioè i prezzi sono saliti, dei costi di giocatori, degli ingaggi, c'è un mondo che secondo me non può continuare così. Io per il bene del calcio mi auguro che cambi qualcosa, perché non è giusto che ci sia un calcio impoverito che non ha soldi e ci sia un sacco di gente che prende un sacco di soldi. Io lo dico chiaramente, ci sono troppe persone che attorno al calcio si prendono un sacco di soldi e i soldi non ci sono nel mondo del calcio di adesso. Perché assolutamente. Se noi guardiamo, facciamo un conto delle squadre di Serie D, per dirti, su 20 squadre 15 sono legate a una persona, è il presidente. Quel giorno che il presidente smette, la società sparisce. Quindi non è un calcio sostenibile questo, perché noi possiamo pensare che domani mattina 5-6 si stancano. Ecco. Dopodiché è un mondo in cui diciamo che anche in prima categoria la gente è gestita dagli agenti, chiamiamoli agenti, e quindi non so dove si può andare. Cioè, io dico sempre, se un giocatore è bravo è bravo e basta. Invece la gestione di tutti questi agenti che sono nati, agenti, sottoagenti e sottoagenti, per me è il male del calcio, lo dico chiaramente. Renato, sì. Oltretutto anche le Iene con una loro inchiesta hanno sollevato quello che è un tappeto sotto cui si era ammucchiata e si continua ad ammucchiare tanta polvere, ricordando e confermando quello che diceva adesso Leopoldo, quindi tanti che ci mangiano intorno a un giocatore, intorno a una squadra, intorno a un campionato. Leopoldo diceva dal Covid in poi le cose sono peggiorate, eppure, ti chiedo questo, proprio il Covid, durante il periodo di lockdown e pandemia, in tanti dicevano beh adesso cambieranno le cose, i giocatori devono capire di accontentarsi, invece forse sono peggiorati. No, guarda, secondo il mio punto di vista il calcio dilettantistico è un calcio drogato. È un calcio drogato perché forse ci sono più procuratori che giocatori. Poi ci sono i fuori quota da gestire tutte le volte, anche quella è una regola secondo il mio punto di vista che bisogna riprendere in mano, perché se uno è bravo a 16 anni deve giocare, ma non deve giocare perché è un fuori quota, perché si creano dei veri e propri mostri, perché una volta che sti ragazzi arrivano a non essere più fuori quota, hanno delle esigenze ancora particolari, perché vengono indottrinati quando sono giovani e servono alle società. Bisogna rivedere tante cose secondo il mio punto di vista. Tutti questi procuratori, come diceva Leopoldo, che girano cioè in prima categoria non ci può essere il procuratore. Tutto serve a creare problematiche, ma soprattutto mancano le fusioni,
mancano le programmazioni, mancano degli impianti sportivi, cioè, il calcio che stiamo vivendo adesso è un calcio molto molto particolare. Ecco, posso aggiungere una cosa che secondo me la federazione, non so se è colpevole o non è colpevole, ma si può avere un mercato aperto tutto l'anno? Questo è un altro Questa è una vergogna, questa è una grande vergogna, vuol dire fare ancora più il gioco dei procuratori, certo. perché un mercato aperto l'anno non ha neanche più il senso di appartenenza del giocatore. Dai, questa è la più grande vergogna che possa esistere, dai. De Rossi, quando si è presentato proprio nelle scorse ore in conferenza stampa, ha detto ho avuto tante offerte, tante occasioni, ma ho seguito un consiglio, cioè non ho scelto la squadra in base ai giocatori, ma ho scelto la squadra in base ai dirigenti. Voi che siete stati, insomma, grandi dirigenti sportivi, è vero, è da lì che nascono i successi di una squadra e quelli di un allenatore. Assolutamente sì. Ma se tu vai a vedere, senza far nomi e cognomi delle squadre, qualche squadra che abbiamo elencato, se non c'è un qualcosa che lega allenatore, direttore e società, non andiamo a nessuna parte. Scambiamoci le colpe, le cose vanno male, invece di compattarsi facciamo la guerra interna, e lo dimostrano, se vuoi, diverse società, Sì. e questo nel tempo vedi che non ripaga mai. Certe società che hanno un sacco di soldi, perché non vincono mai niente? Facciamoci una domanda: perché non vincono niente? Perché manca l'aspetto societario, l'aspetto dirigenziale, l'aspetto dei ruoli. Ognuno ha un ruolo all'interno di un'azienda. La squadra di calcio è un'azienda oggi, ognuno ha un suo ruolo e deve stare all'interno del suo ruolo, se no facciamo confusione. La confusione è il primo nemico della tua società. Il trade union di quel che è una società vincente è proprio la catarsi di tutti i dirigenti, a partire dai magazzinieri. Deve esserci proprio un trade union dove si uniscono le forze per arrivare all'obiettivo, e ognuno deve stare al proprio posto, non devono esserci invasioni di terreno, insomma. Ecco, adesso cambiamo argomento e parliamo in generale del calcio bassanese. L'abbiamo annunciato prima, una riflessione su un mondo che sta vivendo un momento particolare. Tante squadre che negli scorsi anni, insomma, hanno segnato la storia del calcio bassanese non ci sono più, oppure sono in difficoltà, sono ridimensionate. Pensiamo ad esempio al Cartigliano, che era in Serie D, poi adesso dignitosamente, con un bellissimo progetto, è ripartito dalla terza categoria, però ha lasciato libera, diciamo, una casella in Serie D, uno spazio importante. L'Eurocalcio, che per anni ci ha abituato a campionati di vertice, eccetera, eccetera, è ripartito con adesso un nuovo corso, ma fino all'anno scorso un po' in difficoltà. Squadre che non ci sono più, il Rossano ad esempio, non ci sono più nella grandezza di una volta, il Romano non c'è più, la C Romano, ad esempio il Mussolente, la Marosticense tiene botta, però qual è lo stato di salute del calcio bassanese? Cioè è un calcio ancora di livello, e soprattutto, questo lo chiedo a tutti e due, sì. La soluzione qual è? Creare dei poli, delle aggregazioni, delle fusioni? Soluzione, secondo il mio punto di vista, adesso vado a ritroso, la soluzione era quella che io e il buon Leopoldo Toresin avevamo paventato un paio d'anni fa a Bassano. Cioè, come diceva Leopoldo Toresin prima, se succede che un presidente si stanca, molla la situazione, eccetera, eccetera, spariscono le squadre, ed è quello che è successo nel Bassanese. Nel Bassanese, per forza di cose, ci sono stati presidenti, ci sono stati dirigenti importanti che dopo anni e anni di lavoro, vista l'età, vista la stanchezza, eccetera, eccetera, hanno lasciato, si è arenata la cosa. Guarda, io faccio un plauso al presidente del San Pietro Rosà, che è un ragazzo giovane, giusto, ambizioso, e dimostra il fatto che nel giro di 3 anni ha fatto una scalata dalla seconda alla promozione. Adesso speriamo che che riesca a mantenere le posizioni, ma soprattutto che riesca a mantenere l'entusiasmo, perché per chi fa calcio e non lo fa per professione è solo l'entusiasmo che ti può portare a creare situazioni nuove, ma soprattutto ambiziose. Ma se queste cose vengono a mancare,
è quello che sta succedendo nel calcio bassanese, insomma, secondo il mio punto di vista. Leopoldo, non è un po' triste che non ci sono squadre? Io mi faccio una domanda. Allora, quando io ho cominciato a calciare in seconda categoria, attorno a me, noi eravamo il paese con la categoria più bassa, diciamo, come paese. Allora, il Mussolente in promozione, l'Erotese, il Tese in eccellenza, il Marotta in eccellenza, il Novi in promozione, la Virtus Romano in promozione, il Rosai in eccellenza. Tutti San Fortunato all'epoca, sì, San Fortunato, esempio, no? il Romano di Toni Zeni in eccellenza. E tutte queste squadre avevano giocatori importanti. Adesso ci sono 2 squadre e non troviamo giocatori. Questa è la domanda che mi faccio. Dove sono tutti i giocatori che c'erano 10, 12, 15 anni fa? Tutte queste squadre erano in categorie importanti. Oggi nel Bassanese abbiamo una squadra in promozione che è il San Pietro, il Valbrenta e il Marostica in eccellenza, basta. E hanno difficoltà a trovare giocatori importanti. Sì. Quindi la domanda è: dove sono andati tutti i giocatori di 10 anni fa? Comunque, Leopoldo, secondo il mio punto di vista, c'è un cambio generazionale, Sì. e in questo cambio generazionale non è che abbiamo mantenuto la qualità che c'era quando io e te facevamo magari a cazzotti per arrivare io meglio di te, tu meglio di me. Però adesso io sono sincero, io ti dico come la penso. Secondo me il calcio sotto il profilo qualitativo è un po' sceso, un po' andato giù, si denota anche nei settori giovanili. Primi calci, parlo con tanti giovani allenatori che mi dicono che arrivano ragazzini che non deambulano bene, cioè lo smartphone, cioè tutto un insieme di cose. Una volta si giocava a calcio in mezzo alla strada, adesso purtroppo di cose fanno calcio 2 ore alla settimana e la partita, per cui Sì, anche non è che puoi tirar fuori no. dei gran giocatori. Una volta si giocava a calcio dalla mattina alla sera, adesso io ripeto, Anche in strada, Sì, sempre, si giocava sempre, ed era là che imparavi l'uno a saltare l'uomo, a prendere la botta, eccetera, eccetera. Adesso c'è anche poca voglia, c'è la famosa resilienza che parla il buon Conte, e effettivamente c'è poca voglia, anzi... Le fusioni sono la soluzione giusta. Per esempio, lo chiedo a 2 persone particolari, però per esempio si vocifera che appunto Zarattini sia interessato al Bassano. Alla fine si deve fare qualcosa del genere o cosa bisogna fare? Ma partiamo da più giù, cioè se vuoi fare certe categorie anche nei giovanili, tipo elite o così, certi paesi non possono più farle perché non hanno neanche i numeri. Sì. Dopo vinci un campionato un anno, l'anno dopo non hai i ricambi per fare quel campionato perché retrocedi, quindi è quasi obbligatorio che ci siano delle unioni per creare veramente, secondo me, quel valore. I bravi devono giocare con i bravi e gli altri devono giocare anche gli altri. La Dolomiti Bellunesi è stata una società che si è diffusa. È che noi siamo in un posto logisticamente molto molto penalizzato, perché alla fine non puoi portare nessuno da fuori, perché è difficile. Riusciamo a portare qualcuno da Conegliano o da Vittorio Veneto perché c'è il treno, ma se tu da Bassano devi portare uno o da Montebelluna, come fai? È impossibile. Però diciamo in questa zona qua, per creare ancora qualcosa di importante, bisogna proprio che ci siano aggregazioni. Anche il San Pietro sì, può fare l'eccellenza, ma a livello del settore giovanile dove può andare? Da nessuna parte, perché non ha i numeri. Quindi per forza di cose dovrà creare una società che porta 4-5 paesi a creare delle squadre che fanno l'elite, che fanno i campionati importanti, e dopo pescare anche qualche giocatore del tuo paese, dei tuoi paesi, che possa giocare nella prima squadra. Certo. Questo è l'obiettivo. Per cui Leopoldo, quando noi avevamo pensato di fare quella fusione col Bassano, avevamo pensato bene. Ma sì, ma era la squadra del territorio, come è stato il Dolomiti, questo Esatto. era l'obiettivo. Il progetto era proprio quello, arrivare un Ce lo giorno ricordiamo tutti, che a poi, essere insomma, così. ci ricordiamo anche come e perché Vabbè, è arenato quelle il sono progetto. cose che succedono. Prima di voltare pagina, perché abbiamo un altro grande ospite pronto a raggiungerci, Miki Biasion, chiudiamo la parentesi calcistica con i 2 direttori. Risposte brevissime, stessa domanda a entrambi. Partiamo da Leopoldo: qual è il miglior allenatore oggi in Serie D? Io dico Vecchiato, perché la storia degli ultimi anni è quello che ha fatto più punti di tutti. Renato? Anch'io, la penso proprio identica. Vecchiato quindi raccoglie il 100% dei consensi. Squadra rivelazione finora del campionato? Squadra di rivelazione io dico Legnago,
perché ha dei giovani molto, molto interessanti e secondo me con quello che ha costruito sta facendo un campionato importante. Renato? Anch'io la penso così. Allora adesso parto da te perché sennò Leopoldo Ma ti sai, io e brucia, Leopoldo siamo sempre stati. ti brucia Tu tutte le risposte. Tieni presente che io e Leopoldo abbiamo più vinto campionati io e lui che l'Inter è, per cui Questo mi piace molto, questa similitudine, mi piace molto questo paragone. Chi vince il campionato di Serie D? Oddio, il Treviso, guarda. Vediamo se Leopoldo è d'accordo. Sì, è talmente più forte di tutti che... Bene, vedi, ha copiato lui Io, stavolta. l'unica squadra che potrebbe, secondo me, è il Mestre, perché il Cerlins ha tanti infortuni, troppi infortuni. L'unica squadra che potrebbe, secondo me, è il Mestre, che ha potenzialità veramente per far bene. Leopoldo, un tuo rimpianto da direttore sportivo, un giocatore che magari avresti voluto prendere e per un motivo o per un altro non hai preso? Ma io, quei pochi soldi che avevo, quei giocatori che ho voluto prendere li ho sempre presi. Quelli che non potevo prendere perché è un discorso economico, non faccio nomi. Ma chi avresti voluto allora magari? Io avrei sempre cercato giocatori non di nome, faccio fatica a dirti un nome esatto perché la mia società pescava in categorie inferiori. Pescava bene? Sì, non mi viene in mente nessuno di nome di particolare. Renato. No, io guarda, l'unica cosa che posso dirti sono le scommesse vinte, tipo Fagan, tipo Meneghetti, tipo qualche vecchio, ad esempio Lebrun, che l'ho preso in fase di pensione e mi ha fatto un campionato strepitoso. No, diciamo che anch'io quando miravo qualcuno riuscivo più o meno a portarlo sempre a casa. Però sono proprio le scommesse che ti ripagano, cioè tipo io mi ricordo l'anno di Meneghetti che l'ho preso, che nessuno gli dava €1 e poi invece è andato a finire in Serie D, sì, adesso è allo Schio, diventa una punta abbastanza importante. Sono quelle cose là che poi alla fine ti appagano, ecco, perché io ad esempio che non vivo di calcio ma vivo di ben altro, tu sai che lavoro faccio, per cui era sempre così, erano delle scommesse vinte in maniera simpatica e giusta, insomma, con amore, ecco, lavoravo. Bene, allora non mi resta che ringraziare Leopoldo Torresin, coordinatore dell'area tecnica delle Dolomiti Bellunesi. Grazie Leopoldo. Grazie a te dell'invito. Lo avremo ospite ancora, perché il direttore abito qua vicino, vero? Sì, è un affezionato cliente delle mie trasmissioni. E ringraziamo anche Renato Serradura. Grazie. È stato un piacere stare con voi e alla prossima se ci sarà. In nostra compagnia sicuramente. Adesso, prima di parlare di motori, vediamo un servizio sul volley Cartigliano, che il New Volley Cartigliano, una giornata speciale, o meglio un torneo speciale, e poi torniamo qui con Miki Biasion. Presidente, 378 atlete, più di 70 partite, un'edizione questa della Brenta Cup 2025 che ha battuto i record di quelle passate, ma il meglio deve ancora venire perché già si pensa all'anno prossimo. Stiamo già programmando la terza edizione 2026. Quest'anno non ce l'aspettavamo così tante squadre da fuori regione, un bel movimento sia pallavolistico che soprattutto per il turismo del territorio. Squadre che hanno riempito con la loro energia, con la loro passione i palazzetti di 4 comuni. Questo sta a significare anche grande partecipazione a livello territoriale. Sì, 4 comuni, l'appoggio di 4 amministrazioni comunali, 8 impianti di gioco differenti, 3 a Cartigliano, doppio campo a Nove, Marostica e Sant'Anna di Rosà. Un bellissimo vetrina per il territorio, una bellissima vetrina per la nostra società e per i nostri volontari che stanno lavorando instancabilmente da 2 giorni per dare, abbiamo fatto 700 pasti, oltre 70 gare. È stata una bellissima manifestazione. L'Ital Volley ha vinto campione del mondo, le ragazze di Velasco insomma battono record su record e macinano successi. Quanto importante è anche vedere che i grandi e le grandi atleti azzurre ottengono questi risultati
questo che tipo di vantaggio, di spinta porta a tutto il movimento che c'è alle spalle? Diciamo, loro sono la punta dell'iceberg, ma voi siete la parte più concreta dell'iceberg. Abbiamo iniziato a vedere molti più ragazzi interessarsi al mondo della pallavolo e abbiamo i palazzetti sempre più pieni di gente che magari non conosceva la pallavolo ma adesso si è appassionata e viene a vedere anche il giovanile. E questo è una bellissima cosa per le nostre ragazze e i nostri ragazzi che si stanno impegnando, sognando di arrivare ai livelli delle squadre di Velasco o della squadra maschile. Un'ultima cosa, Cartigliano diventa con questa manifestazione, ma non solo, con i camp estivi, con la crescita del New Volley Cartigliano, un punto di riferimento a livello regionale. Questa è una delle primissime realtà a livello regionale per quello che riguarda numeri e risultati. Sì, stiamo riscuotendo un buonissimo risultato sia nella partecipazione a queste manifestazioni che durante la normale attività stagionale. Siamo arrivati a toccare quasi 400 tesserati, abbiamo una Serie C maschile, un bellissimo settore giovanile con quasi 14 campionati. È un bel movimento e stiamo crescendo di anno in anno. Rieccoci in studio e non ha bisogno di presentazioni, anche se lo abbiamo già presentato. L'ospite che ci ha raggiunto, Miki Biesion, 2 volte campione del mondo di rally, ma insomma una figura storica, possiamo dire una delle leggende dei motori italiane e mondiali, perché insomma sei riconosciuto a livello planetario. Grazie Miki per essere qui con noi. È un piacere, anzi sono onorato di iniziare questa chiacchierata con voi. Una chiacchierata che, vedrete, oggi insomma si limita a parlare del prossimo appuntamento, perché insomma torna al volante, anche se non ha mai smesso, e adesso diremo perché, ma in realtà Miki sarà protagonista di uno speciale che andrà in onda la settimana prossima, dedicato proprio a lui con, ve lo anticipo già, tantissime curiosità, aneddoti, cose che sono parte del suo racconto di vita, un appuntamento da non perdere. Ma dicevamo che Miki Biesion, che è brand ambassador Lancia, sarà al volante proprio della nuova Lancia YHF Rally 4 nella cronoscalata su terra di Tandalò il 21-23 novembre. Insomma, torna in pista. Sì, torno in pista. Diciamo che io sono parecchi anni che non faccio più competizioni, guido macchine da competizione settimanalmente, perché con Lancia sto sviluppando e ho sviluppato questa Y Rally 4 con cui abbiamo fatto un trofeo quest'anno, abbiamo venduto oltre 110 macchine, quindi grande soddisfazione anche dal punto di vista commerciale. E in più ho lavorato e sto lavorando nello sviluppo della nuova macchina con cui esordiremo al Rally Monte Carlo 2026, quindi dopo 34 anni Lancia torna con una 4 ruote motrici al Rally di Monte Carlo e io sarò un po' il supervisore di queste cose, però ho degli amici in Sardegna che organizzano questa salita su terra, una cronoscalata di un 5-6 km ed è un ambiente piacevolissimo, di passione pura. Io vado sempre in Sardegna per il Rally mondiale e di conseguenza non potevo rinunciare a questa offerta. Lancia mi ha messo a disposizione una Rally 4 2 ruote motrici e farò questa salita, ma non tanto guardando il cronometro, ma guardando l'idea di divertirmi e di far divertire un pochino il pubblico, che mi dicono sarà numerosissimo. E poi hai un altro appuntamento importante, il secondo weekend di febbraio, no? Con la fiera a Vicenza. Sì, saremo alla 6ª edizione, Racing Meeting, cambia nome, cambia logo, perché non è più solo rally, ma è una fiera dedicata al motorsport in generale, con tantissime novità. Avremo molte vetture da pista, molti organizzatori, tra cui il circuito di Monza, il circuito di Imola, e poi tutti gli organizzatori dei vari rally, sia mondiali che in Italia, che dei vari rally nazionali. Quindi un evento anche dedicato molto alla sicurezza stradale e con tante cose anche per i bimbi, dai simulatori alle macchinine in Lego da montare. Quindi ogni anno grandi novità, una mostra di cui c'è tanto bisogno, che si chiamerà Italia da corsa, cioè la storia dei costruttori italiani di automobili da competizione,
che adesso si devono difendere dall'avanzata cinese, e quindi io voglio far vedere che noi italiani abbiamo insegnato al mondo a fare le macchine. Oltretutto, in chiusura, sarai anche uno dei relatori, uno dei protagonisti di un convegno sulla storia del rally, no? Prossimamente. Quindi se tu dovessi, tu che l'hai scritta la storia, diciamo un erede di Miki Biesion oggi chi è? Ma col mio nuovo lavoro in Lancia e col ritorno della Lancia, con questa rinascita del marchio, ho anche un po' la responsabilità di addocchiare e di mettere anche alla prova in alcune gare di mondiale alcuni giovani italiani, e sono sicuro che nell'arco di poco tempo, non parlo di mesi ma di pochi anni, ci sarà un mio erede competitivo nel mondiale di rally. Sveliamo il nome? Ma io sto provando a 4-5 ragazzini, bene. da Mabellinia, da Prat, Trentin, a Bernini. Ne abbiamo 5-6 veramente in gamba, giovanissimi, alcuni non ancora maggiorenni, e mi auguro che ci sia veramente... Buone prospettive per il futuro. Sicuramente. Bene. Allora, finisce qua la prima puntata di Corner Sportivo. Vi ricordo l'appuntamento con lo speciale settimana prossima dedicato a Miki Biesion, aneddoti e racconti imperdibili. Noi con lo sport di casa nostra, con lo sport locale, ci vediamo in questo caso settimana prossima con tante altre notizie e approfondimenti. Grazie.